leva ma la macchina mia no vabbè questa è la mia eh? eh c'è con te la macchina che piace da me ma il colore ha dato il tuo bello vai stronzi no adesso che ha ripreso l'auto l'auto di servizio fa lo spaccone stronzo e mica non è una carnetta come la tua ma se il pomeriggio non vi fa scappare Maria vuol dire che voi non comandate più niente ma tu senti stata cazzo a casa mia fino a che porto questi due palli ma come annio ma pallone pallone lui come lui ha le palle secche come i brugni ma ma perché sono il conte palle secche e il cervellone mazzanti che viene dal mare no perché tu vieni e come no vengo a fare il bucciotto con te che è aperto eccolo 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 voi che state dicendo voi non si fate il benefattore io ci inlevo la cinta ci inlevo la cinta ci sono le vigili ti smonto va piano oddio scalzo mi butto apro le spardelle e mi butto guarda che ti buti che io qui dentro non ci sto ah questo vuoi ahhh marciapiedi